Sei il copio in pista Sei il copio con il ciclo d'albi Ciao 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 Oh Oh Vi ricordo che i tavoli e le sedie che sono in bordo in pista Sono per i maestri e per i giudici Grazie Cerchiamo di lasciarli liberi Grazie Per voi il secondo l'anno Samba Vai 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 Sino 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 Grazie a tutti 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 Grazie!